La Stillborn vuole imitare quelle effimere che in fase di schiusa non riescono a emergere dal fiume a causa della forte tensione superficiale e quindi compiono la propria metamorfosi in individuo adulto sotto il pelo dell'acqua, finendo poi con l'affogare. Se il fenomeno avviene con una certa consistenza, le trote possono occasionalmente alimentarsi in maniera selettiva di questi sventurati insetti. Iniziamo la costruzione della Stillborn innestando un amo a gambo dritto nella ganascia del morsetto, ponendolo con l'asse parallelo al tavolo di lavoro. Impugniamo il bobinatore caricato con un rocchetto di seta color verde oliva e fissiamo il capo del filato al gambo dell'uncino, tagliando poi la sua eccedenza. Da un collo di gallo di colore blu tan, scegliamo un ecol di media lunghezza. Afferriamo la piuma per la punta e spingiamo in contropelo le fibre che ricoprono il suo tratto centrale, tenendolo in posizione capovolta con le dita della mano destra. Accostiamo la piuma all'amo e leghiamola in maniera che gli apici delle fibre rigirate siano catturate dalla seta. Il lato interno dell'ecol, vale a dire quello opaco, deve essere rivolto verso l'alto. Tiriamola indietro la piuma, così che la sezione di fibre capovolte abbia una lunghezza pari a circa la metà del gambo dell'amo, e avvolgiamo il filo da costruzione fin quasi alla curva. Questa parte della mosca vuole imitare le esuvie dell'insetto. Con le forbicine recidiamo buona parte dell'apice dell'ecol, lasciando 4 o 6 fibre a rappresentare le codine dell'insidia. Continuiamo ad avvolgere la seta oliva fino al centro dell'asse dell'amo e poi tagliamo la porzione basale della piuma di gallo. Da un rocchetto di seta di montaggio di colore beige, tagliamo una stringa lunga una decina di centimetri. Accostiamo una delle estremità della seta beige all'amo e col filato oliva leghiamolo sul punto di fissaggio delle esuvie. Ingrassiamo con la specifica cera un tratto della seta di montaggio verde. Dalla maschera facciale della lepre tagliamo un ciuffetto di pelo. Teniamo il ciuffetto per il tratto apicale e dalla sua base preleviamo la morbida peluria. Prendiamo un pizzico di polipropilene di colore verde oliva piuttosto fine e mescoliamolo al sottopelo di lepre. Questo mix renderà il colore della nostra insidia più naturale e il corpo sarà ricco di microappendici, risultando più imitativo. Con il polipropilene verde oliva otterremo ottime imitazioni di Betis erodani o dell'effemerella ignita, ma variando il colore dei vari materiali si possono realizzare artificiali simili a tanti altri effemerotteri. Distribuiamo la miscela pelosa sul tratto di seta ingrassata e ruotiamola tra le dita di una mano per ottenere un compatto dubbing. Per facilitare questa operazione, ruotiamo contemporaneamente il bobinatore e inumidiamoci le dita con un pochino di saliva. Tendiamo il cordoncino di pelo e giriamolo attorno ai tre quarti posteriori del gambo dell'amo. Impugniamo la molletta per ecol e agganciamo il suo beccuccio alla seta beige. Tendiamola e giriamo le ampie spire attorno al corpo per formare l'anellatura della mosca. Fermiamo il filato beige con quello verde oliva e tagliamo la sua eccedenza. Dal collo di gallo blu tan stacchiamo due ecol piuttosto piccole. Scegliamone una per lato dallo scalpo. A
accostiamo la prima piumetta al quarto anteriore del gambo dell'amo, ponendola col lato opaco verso il basso e con l'apice che si protragga all'indietro, ma distaccata dal corpo, in pratica come l'ala di un insetto. Quindi leghiamola con qualche giro di seta. Poniamo la seconda piumetta sul fianco opposto della mosca e blocchiamola col filato di montaggio. La lunghezza di queste ali dovrà essere simile a quella del gambo dell'amo o leggermente inferiore. Recitiamo il surplus del materiale impiegato per comporre la struttura alare. Ingrassiamo un nuovo tratto della seta da costruzione e distribuiamoci sopra un nuovo pizzico della miscela composta col pelo di lepre e il polipropilene color verde oliva. Formiamo un serrato cordoncino e avvolgiamolo attorno al quarto anteriore dell'asse dell'uncino. Impugniamo l'annotatore e realizziamo una serie di nodini subito dietro l'occhiello. Serriamoli e tagliamo poi la seta oliva. Intingiamo la punta dell'ago di montaggio nella vernice per mosche e distribuiamo una goccia del collante sul capo dell'imitazione. La costruzione della steel bore è giunta al termine e la nostra mosca è pronta a ingannare una trota furba che si alimenta in maniera selettiva di effimere nate morte